Ciao ragazzi, lo so è un bel po' che non ci vediamo, però è ritorno da mia sorella da Roma, quindi il mio ambiente e anche i miei spazi di solitudine in camera mia sono praticamente pari a zero, però visto che stasera lei è scesa prima e mi piace come mi sono acconciacchiata, anche se è estate e sono in total black, mi piace. Dico, stasera vi mostro questo outfit, anche se estate sono in total black con qualche punta di bianco, ma ci sta. Allora, iniziamo subito dagli accessori e da quello che ho addosso. Prima di tutto ho legato i capelli, visto che fa caldo, con due mollettine qui sulle tenute, le tengo ferme qua sopra. Sul viso una base molto naturale, però ho fatto un trucco. Bianco sulla palpebra con una sfumatura nera, tutto contornato tra matita nera, eyeliner nero, mascara, tanto mascara. Ho messo, non siete perché la luce è molto bianca, visto che non sono ancora andata a mare, sono praticamente cadaverica, ho spolverato un po' di terra abbronzante, vabbè, contouring, lighting e quel che sia, anche fard. Sulle labbra sono andata con un rossetto bianchiccio della Essence di diverse collezioni fa della Black and White, però l'ho solo tamponato così per regalare questo scintillio bianco sulle labbra. Come accessori, ovviamente, il mio cuore a metà e la mia fedina, un filo che non ci serve. Sul braccio ho messo questo orologio della Guess con cinturino bianco, tanti glitterini e dentro è tutto colorato. Questo braccialino con argentato con delle pietruzze bianche e pallottole. Alle orecchie questi piccoli cerchi bucherellati in argento e al collo una pietra a forma di cuore, non so se si riesce a vedere, bianco trasparente. Su ho messo questo top molto scollato, la scollatura è molto profonda, però questo quadratino è scuro perché sotto ci ho messo il reggiseno un pochino a fascia. Comunque questa bella scollatura in raso qua che gira anche dietro, qui sotto al seno ha un cordino in metallo che rimane largo, c'è come si chiama? Sarà un vestito di sottoveste, in questo caso è la fodera, la posso fare, e quindi dovrebbe diventare comunque non trasparente. Io invece la fodera l'ho inserita all'interno dei jeans e quindi su è rimasto molto svolazzante e un pochino trasparente. Dietro il top è fatto così, con un incrocio e il nastrino di raso che crea un fiocco. Sotto ho messo dei semplici jeans neri attillati, ho una carta nel pantalone. Oddio, sto vedendo un attimo, ecco qua, che finiscono stretti. Ai piedi, con il rischio di accappottarmi stasera, ho deciso di mettere queste zeppone molto carine, io le adoro, sono di una scomodità assurda, però sono troppo carine e ci stavano, visto che comunque il trucco è sul bianco e loro ci stavano tanto benino. Poi su fanno questo rumore carino, sentite? E ogni volta che faccio il passettino con un bordello di pazzi mi piacciono troppo. Allora, stasera vi mostro anche la manicure, visto che l'ho messa oggi, è total white su tutte le unghie, sull'anulare sinistro ho creato un gessato e qui, non so se si nota, ho messo un brillantino molto semplice. Non sono per niente brava a fare queste cose, però ho fatto, beh, proviamoci. Come tocco finale, ecco il bianco, è arrivato anche il bianco su, decido di indossare questa borsa pagliariccia, non so se si indica così, bianca e nera. Ok, questo quindi è il look completo, spero che vi piaccia, che vi possa dare qualche piccolo spunto, anche se è un total black con una puntina di bianco, e a me queste cose piacciono molto. Mi spero di avervi fatto almeno compagnia, vi mando un grosso bacio e ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazze e ciao ragazzi, in gamba!